Tiro! Garazzo! E! Qua mi sembra che c'è un coselo, un corner E di fatti sì, è corner perché l'ultimo a toccare è stato uno dei Totteni No Garazzo, un angolo battuto da qualcuno Ecco la palla volante Diego in tercetta È lontana Cavadrella che le coprono di testa Super tiro! Cavadrelle! Uniti con la chiesa parrocchiale Eccolo Tacco e punta Punta e tacco Punta Baywatch Baywatch Ma benedimettico! Diego è lontana e... A me! A me! Anche le piramidi le ha già piantate Non sapete che piantate che qua L'appamor da Dio Eccolo, eccolo Arbitro venduto! Cucu slan! Cucu lucu sette Morandelli in regia Morandelli in regia È sempre il 5 arbitro! Chi è che batte il 5? Eccolo! Altro Bravo Piero Non ho visto un cazzo Ma bravo! Ciao! Video stasera Sto mangiando Oto! Vai! Ricordiamo che le aboli Lì c'erano i rigori Di Osservatorio Grigno Tese Che sono ne ho filmato Osservatorio Grigno Tese Contro la Repubblica Ceca Dio Lamenta Osservatorio Noi della Lega Nord Bianco la Giraffa Ha detto Diego Slanzi Che rivele fatto il coccodrillo Come fa? Cacchio si no ma Non c'è nessuno che lo sa Cacchio si no ma La farfalla Eccolo la La cicogna Un mammut Un mammut Manfred Manfred Vedo una piramide umana Che si cammina Che si cammina Intercetta Ibruscandoli E prepara il risotto Eccolo Intercetta Arma di Lumidic Eccolo lì Eccolo Attacco Attacco selvaggio Furagizia Furagizia Niente da fare Diego spreca un'occasione Slanzi vs Slanzi Chi vincerà? Boh Ci accettano scommesse Per piacere E dopo tutte le vincite Andranno all'offerta Per l'Osservatorio Gastronomico Grinio Terza Ecco Gonzo Astronomico Gonzo Pilato Avanti Gonzo Pilato Sbaglia Big Watch Armadilluminis Diego Super Sperda la palla Edeco E Tacco Ha toccato di tacco E non ha toccato il tacco Ma la punta no C'è qualcosa che non va Dai Matteo Ehi E' vero Qui il signor Magic Andrew Dice che c'è qualcosa Che non va No Reagite con una magia Prego